tout le monde buvait, mangeait, se battait, était debout. Là, pour l'instant, je suis en train de terminer une étude systématique, informatique des registres de la Comédie Française de 1680 à 1793. Eh bien, jusqu'en 1781, voire 87, 70% des gens étaient debout. Toujours, tous les jours. Vous vous mettez debout, je parle, vous ne m'entendez plus. Pourquoi? Parce que vous bougez. Parce que, et encore, on ne vous sert pas à boire, mais imaginez qu'en plus, vous pouvez acheter à boire et manger des fruits confits. C'est ça, le théâtre du XVIIe siècle. Donc l'idée des bienséances, des trois unités, d'accord, ça existe, mais à la lecture, plus qu'à l'audition. L'audition, elle, est striée par un mouvement citoyen, si vous voulez, par ce que j'appelle une hyperdémocratie. Je ne dis pas une anarchie, je dis une hyperdémocratie. Ça peut confiner à l'anarchie, ce qui la rend d'ailleurs sympathique. Mais on est dans cette hyperdémocratie-là. Et c'est exactement la même chose avec ce que tu viens de raconter. C'est-à-dire qu'on a ce spectacle assemblé. Le fait qu'on vient au théâtre pour se voir les autres et, d'une certaine manière, juger, mais pas seulement juger ce qu'on vous propose, mais juger les gens qui jugent et juger les gens qui sont là. C'est-à-dire qu'on est dans un système qui est un système tout à fait passionnant parce que c'est un système politique à blanc. C'est ce que j'appelle à la suite de Foucault, une hétérotopie. C'est-à-dire qu'on n'est pas dans une utopie puisque c'est réalisé. Mais on n'est pas non plus complètement dans la cité puisque la cité ne fonctionne pas exactement comme ça. En d'autres termes, vous payez pour être libre et pouvoir parler avec d'autres, aléatoirement vous battre, en tout cas plaisanter, mais aussi aléatoirement suivre ce qui se passe sur scène. Or, ce qui se passe sur scène, c'est à la fois les comédiens et entre 1637 et 1759, le fait qu'il y ait entre 40 et 200 spectateurs sur une scène pas plus grande que celle de la Comédie Française aujourd'hui. Je vous rappelle que le jour de la première de Sémiramis de Voltaire, il y avait tellement de monde sur scène, puisqu'on avait loué beaucoup de places sur scène, parce que c'est les places les plus chères avec celles des premières loges, que dans Sémiramis, il y a une ombre qui doit entrer. Et l'ombre n'arrivait pas à entrer, parce qu'il y avait trop de monde tout autour de la scène. Et à ce moment-là, au milieu de la tragédie, quelqu'un a crié « Place à l'ombre ». Et évidemment, tout le monde a rigolé, pas Voltaire, mais tout le monde a rigolé, et on a fait de la place pour que l'ombre puisse venir jouer au milieu des spectateurs qui étaient sur la scène. Et c'était pas du tout par irrespect pour Voltaire, puisque Voltaire est le grand tragédien du XVIIIe siècle. Plus honoré encore que Racine et Corneille. C'est la figure de la tragédie pour l'Ancien Régime, Voltaire, d'accord? Donc, c'était pas par irrespect, c'était pas par esprit de cabale, c'est simplement parce que tout le monde voulait payer sa place le plus cher possible pour pouvoir être sur scène et se montrer en train de voir le jour de la première de Sémiramis. Bon, on connaît ça à la Scala, bon, mais d'une autre manière. Donc, vous voyez comment, au fond, mon idée, c'est pas de désacraliser le théâtre ni les classiques, c'est simplement de le remettre à l'intérieur d'un système qui est un système de phénomènes social, de phénomènes politiques, de phénomènes esthétiques. Et à partir de là, on comprend à la fois, et peut-être mieux, ce qui est écrit, puisqu'on voit que ce qui est écrit est à la fois lu à peu près au calme, et encore, puisque souvent la lecture ne se fait pas dans l'intimité, mais à plusieurs, et d'autre part, vu pas du tout au calme, mais discuté, mais jugé. Alors je voudrais terminer par le XVIIIe siècle, parce que là aussi, le problème de la critique française pendant très longtemps, ça a été, et heureusement tu as pu permettre qu'on publie dès les premiers numéros de ta série une tragédie de Voltaire. Mais
En France, aujourd'hui, c'est extrêmement difficile de parler à nos étudiants des tragédies de Voltaire, parce que déjà Corneille et Racine, ils n'en ont pas grand-chose à faire, mais alors Voltaire, et pourtant Zahir, c'est une très grande tragédie, et Mahomet aussi. Je passerai sur les difficultés qu'on a à le jouer aujourd'hui. Mais, vous voyez, ce qui est très intéressant, et c'est de là qu'est partie cette tragédie qui va donner du grain à moudre à l'opéra au XVIIIe siècle, c'est qu'à la fois, elle va prendre pour argent comptant ce que Corneille, les deux, Thomas et Pierre, ont écrit, ce que Racine a écrit, et plus particulièrement en tant que poète, c'est-à-dire qu'en tant qu'ordonnateur de dramaturgie poétique, mais en jouant systématiquement la carte politique. Systématiquement en essayant de voir en quoi la tragédie peut être utile pour penser ce qu'est un souverain. D'où un travail sur la question de la tyrannie, un travail sur la question politique justement de la souveraineté, qui est constant jusqu'à la fin du XVIIIe et jusqu'à Charles IX, par exemple, de Joseph-Marie Chénier, qui reprend la question de la Saint-Barthélemy pour essayer de penser à nouveau frais ce que pourrait être une monarchie plus calme et moins mise en danger. Voilà, je voulais essayer, au fond, de vous présenter, dans le temps qui m'était imparti, il me reste 1 minute, cet ensemble, non pas pour, surtout pour vous donner les grandes lignes, c'est-à-dire pour vous montrer que du point de vue de la critique française aujourd'hui, du point de vue de la critique sur le théâtre français du so-called siècle de Louis XIV, on a quand même avancé. C'est-à-dire qu'on a réussi déjà à comprendre que le début du XVIIe était beaucoup plus lié à l'ensemble, l'atmosphère, le travail sur la violence, la cruauté et la réflexion aussi politique sur l'inhumanité de l'homme. Et ensuite, dans le travail sur le courant du XVIIe, on n'a pas forcément jeté Racine, simplement on a regardé qu'à côté, il y avait de la tragédie galante. Et enfin, ce qu'on voit aussi, et c'est le dernier point, on a pu mieux comprendre à quoi servait cette tragédie du XVIIIe siècle, qu'on était en train d'ignorer, et dont on voyait bien pour autant qu'elle déclarait clairement que le XVIIIe siècle, c'est d'abord le siècle du théâtre, plus encore que le XVIIe. C'est ce petit panorama dont on reparlera peut-être de manière un peu plus étoffée, que je voulais vous présenter aujourd'hui, en vous rappelant d'abord que la culture, évidemment, il faudrait recommencer par elle, comme on ne l'a jamais dit, mais sauf Madame Harweiler, et surtout que la culture, c'est la circulation, ce que nous faisons. Merci beaucoup. Grazie a Christian Vier per questa brillante esposizione. Tanti sono gli stimoli, alcune delle idee che sicuramente ci hanno colpito e che ci portano sempre nel vivo della nostra problematica, l'idea dello spazio simbolico che condividiamo e abbiamo condiviso, che sta al fondamento di quel concetto di identità plurale che abbiamo, di cui abbiamo parlato ieri. Un altro elemento molto importante è l'aver rimesso il fenomeno della tragedia all'interno della vivacità del mondo vivo, del mondo concreto, del mondo sociale in cui si viveva, no? Come lui ci dice, una sorta di iperdemocrazia, ecco, per non dire altri termini. Quindi al di là di quelle che sono invece le semplificazioni accademiche o erudite che hanno imbrigliato il fenomeno vivo
della tragedia, del classicismo dentro un sistema di regole e di istituzioni. Passiamo adesso al prossimo relatore, che è il professor Lorenzo Bianconi, a tutti noto, professore che ha insegnato per molti anni alla Università di Bologna, autore di moltissimi lavori scientifici, e che oggi ci piace ricordare come molto impegnato nella direzione del dizionario biografico degli italiani per tutta la parte musicale. Quindi un progetto che è in essere ormai da alcuni anni e che viene portato avanti dal professore, e che per noi è un'attesa fortissima. Allora interverrà adesso il professor Bianconi sul tema il teatro d'opera, sentimento, conflitto, scioglimento. Lorenzo. Grazie ad Anna Maria Cascetta e agli organizzatori del convegno per l'invito. Una sfida interessante per lo storico dell'opera, visto che il teatro d'opera fu e continua ad essere un fenomeno essenzialmente e intrinsecamente europeo. Ho messo 3 sostantivi impegnativi nel sottotitolo della mia relazione, mi concentrerò soprattutto sul primo e menzionerò il secondo e il terzo in coda. Mi concentro su un momento particolare della storia dell'opera italiana, che è anche l'opera europea, e cioè sul Settecento. Nel secolo XVIII si può dire che in Europa, accanto a un connotato comune di fondo che è la fede cristiana nelle sue varie declinazioni confessionali, accanto ad un fondamento giuridico che riguarda quasi tutta, non tutta l'Europa, ed è il diritto romano, c'è stato anche un fondamento comune di natura fondamentalmente teatrale e più in particolare operistica. L'opera in musica nel Settecento ha insegnato, ha mostrato alle élite le dinamiche degli affetti benefici e maliziosi, il governo delle passioni. Certo, questo è un tema di carattere generale di tutta la cultura europea moderna e del Settecento in particolare, la cultura delle buone maniere, delle bienséance, la lettura dei romanzi, la cultura dei salotti, ovviamente il teatro di parola in tutte le sue manifestazioni e declinazioni, e ben inteso anche la filosofia. Il trattato più importante sulle passioni è senz'altro per quest'epoca quello di Cartesio del 1649, che i più avveduti tra i drammaturghi e tra i librettisti hanno letto e hanno digerito. Il grande vantaggio della musica, e in particolare della musica teatrale, tuttavia, consiste nel fatto che essa fornisce un analogo formalizzato della dinamica dei sentimenti nell'atto in cui essa si manifesta. Ha dunque un elevatissimo potenziale antropologico ed educativo, antropologico-culturale ed educativo. Si può dire che se la psicologia l'hanno inventata i greci, e ce lo ha ricordato stamattina Guido Rizzi, l'invenzione della psicologia come disciplina, in un'epoca in cui non esiste una disciplina così denominata, se non come ramo della filosofia, è stata esercitata, è stata attuata anche in seno al teatro d'opera.
sostengo che la forma musicale sia in generale e più in particolare nell'età moderna una scuola del sentimento o una scuola dei sentimenti. Come tale vanta una utilità sociale. Giustifica un'arte, quella del teatro d'opera, che dal punto di vista economico è notoriamente votata al fallimento reale, alla bancarotta. E non si capisce perché la società debba sopportare un esercizio così bancarottiero come il teatro d'opera se non ne deriva un beneficio. Perché in particolare il Settecento? Ma perché in quest'epoca, in questo secolo, il teatro d'opera italiano si estende su tutta Europa, con la parziale eccezione o piuttosto anomalia della cultura francese che sotto il Re Sole ha sviluppato un proprio filone e genere del teatro d'opera. Si fanno opere italiane da Venezia a Londra, da Napoli a Copenaghen e da Lisbona a Pietroburgo. Si fa teatro d'opera italiano nelle corti, ovviamente, a Vienna, a Berlino, a Madrid, a Pietroburgo. Si fa teatro d'opera nelle città mercantili, a Lipsia come ad Amburgo. È davvero una koiné e lo sappiamo anche dagli studiosi di storia della lingua, basta ricordare il nome di Gianfranco Folena e del suo saggio fondamentale sull'italiano in Europa. Ben inteso, questo fenomeno è iniziato già nel Seicento. Nel Seicento c'è un fenomeno importantissimo, il pullulare del genere melodrammatico del teatro d'opera, non già o non soltanto a Firenze nell'età di Maria de' Medici, alla fine del 5 ai primissimi anni del 600, ma soprattutto a Venezia, in una città repubblicana che ha scacciato i gesuiti e che può coltivare forme di libertà inaudite, dove il teatro d'opera diventa la manifestazione di uno spirito libertino nella doppia accezione del termine, libertino nel senso di licenzioso e libertino nel senso del libero pensiero. E questo filone del teatro d'opera si è mantenuto, certo in forme alleggerite, in forme diluite, si è mantenuto a lungo nel teatro d'opera. Il melodramma è diventato un vettore di idee, se non di ideologie libertine, che sono poi durate fino alla fine dell'Ancien Régime. Basta fare il nome di Lorenzo da Ponte su entrambi i versanti della accezione di libertinismo. Nel contempo il teatro del Seicento, il teatro d'opera del Seicento, attinge a piene mani dal teatro spagnolo, da Lope de Vega soprattutto, Tirso de Molina, Calderón, e attinge il gioco dell'inganno e del disinganno, l'illusorietà della vita umana, il rapporto inestricabile tra finzione e verità. Sono temi impegnativi, sono temi che non si disperdono nel Settecento, continuano sotterranei o affioranti, ma nel Settecento predomina l'influsso del teatro francese, che per l'Italia è un teatro soprattutto di lettura, non il teatro vibrante e rumoroso che ci ha descritto Christian Vier un momento fa. E c'è una poderosa focalizzazione sulle passioni. Ora, come sempre succede per il Settecento, le parole fondamentali, se non definitive, le ha pronunciate il Metastasio e le ha pronunciate nell'ambito di una sua penetrante critica alla poetica di Aristotele. Nel tardivo estratto dell'arte poetica di Aristotele contesta che l'effetto della tragedia, del teatro tragico, risieda essenzialmente nel terrore e nella compassione.
Quello che meno di ogni altra cosa intendo è che la ragione per cui le passioni del terrore e della compassione debbano essere i soli specifici rimedi in questa cura dell'anima e non tutti gli altri affetti umani dai quali le nostre azioni derivano. Sono pur le umane passioni i necessari venti con i quali si naviga per questo mare della vita, e perché siano prosperi i viaggi non conviene già proporsi l'arte impossibile di estinguerli, ma bensì quella di utilmente valersene, restringendo ed allargando le vele, ora a questo, ora a quello, a misura della loro giovevole o dannosa efficacia nel condurci al diritto cammino o nel deviarcene. Ora, gli affetti nostri non si restringono al solo terrore e alla sola compassione. L'ammirazione, la gloria, l'avversione, l'amicizia, l'amore, la gelosia, l'invidia, l'emulazione, l'avida ambizione degli acquisti, l'ansioso timore delle perdite, mille altri che si compongono dal concorso e dalla mistura di questi sono pure, anch'essi, tra quei venti che ci spingono ad operare e che conviene imparare a reggere se si vuol procurare la nostra privata e la nostra pubblica tranquillità. Metastasio, ben inteso, parla della poesia del teatro d'opera. Gli sta a cuore il lavoro del drammaturgo, del librettista, ma lui non si sarebbe qualificato come tale. Ma che questo beneficio per la privata e pubblica tranquillità venisse poi catalizzato dalla musica era già noto e chiaro ai primi osservatori sagaci del secolo XVIII. Pier Jacopo Martello, in quello che forse è il trattato più intelligente sull'opera in musica prima dell'età metastasiana, della tragedia antica e moderna, il capitolo operistico, si spinge a dire, lui è un librettista